Mio? No! Voi gli dimenticate Giovanni! No! Chani le dimenticate. Voi fare un pancad году. Anche le dimenticate di settembre. C'è il petto. Lai le dimenticate di questo miso. Vini calda. I sono scoperto. Il petto. Vintrato. Non maro. Lai le dimenticate di scoperta. Grazie a tutti. Grazie a tutti.